Ciao a tutti ragazzi, bentornati su Cose Cinesi. Nel video di oggi, anzi, prima di tutto premi il tasto iscriviti al canale così non perderai i prossimi video. Nel video di oggi spacchetteremo il nuovo Bugs 5V versione 4K e cercheremo di capire insieme quali sono le differenze con il vecchio Bugs 5. Ad aprire la scatola fatemi ringraziare MJX che dà ancora fiducia a me e al canale Cose Cinesi e mi manda sempre in anteprima i droni prima che arrivino nel mercato. In questo caso mi hanno mandato il Bugs 5W e anche il MEV 1 versione 4K che vedremo nei prossimi giorni. Intanto apriamo questa scatola sulla quale campeggia, come appena visto, il gran logo 4K. Come al solito MJX include gli adesivi Bugs molto graditi e poi nella confezione ci sono due manuali, uno più sottile che è la guida veloce Quick Start e uno invece molto più corposo che è il manuale utente. E come al solito voglio dire e fare un plauso a MJX perché i suoi manuali sono tra i più chiari che io abbia mai visto a livello di informazioni. E questa è la confezione del nostro caro Bugs 5 che intanto prima di tutto estraggo dalla confezione. Vediamo un po' cosa c'è nella scatola. C'è la batteria che è differente, questo già lo so, dalle versioni precedenti, soprattutto in fatto di capienza. Infatti questa LiPo è da 2420 mAh, differente in capienza rispetto alla versione precedente che se non sbaglio era da 1800 mAh. Poi in confezione troviamo 4 eliche e attenzione, anche queste sono differenti e ve ne tiro fuori una. Come potete vedere questa elica non è uguale alle altre, infatti si fissa con due viti laterali rispetto all'albero del motore, una cosa diversa da come era prima che c'era il perno superiore da avvitare. In un altro sacchettino troviamo un cacciavite a stella piccolino, 4 cappuccetti di plastica e sono quelli che vanno posizionati proprio sopra l'elica. In questo caso non sono da avvitare, sono esclusivamente estetici, cioè vanno infilati qui e vanno solo a coprire il buco, in quanto come appena detto l'elica è fissata con le due viti laterali. E infatti MJX ci dà pure un sacchettino con una serie di viti di scorta per il fissaggio delle eliche. In un altro vano c'è il caricabatterie che è fatto in maniera diversa dai precedenti, anche se l'utilizzo credo sia il medesimo. Da questa parte c'è incredibilmente un connettore di tipo C, USB di tipo C, infatti il cavetto da usare è USB da una parte e tipo C dall'altra, quindi questa parte andrà attaccata al vostro caricabatterie del telefono o al computer o quello che avete, ma vi suggerisco un caricabatterie abbastanza potente per far prima. E dall'altra parte c'è il cappuccetto, questo mi sembra invariato, è il medesimo che si utilizzava per caricare le batterie dell'altro Bugs 5. L'adattatore per caricare la batteria però in questo caso è fisso, è attaccato al caricabatterie e non si può staccare, e questi qua sono i dati di targa del caricabatterie. Nel vano più distante nella scatola c'è il radiocomando che è della nuova generazione, quindi non è quello forma di uovo come nel Bugs 5 vecchio, ma è come quello degli ultimi droni Bugs. Ci sono le due maniglie che vanno ad aiutare l'impugnatura da tirare fuori. Gli stick, come già sapevo, sono molto gradevoli da utilizzare, mi piace parecchio come è fatto questo radiocomando. Antenne anche in questo caso però sono finte, non c'è nessun cavetto all'interno. Sul fianco destro qui sopra c'è il cursore per il movimento del gimbal, vario pulsante RTH, scatto foto video, arming dei motori, autodecollo, luci e velocità. Il cursore sulla sinistra è spento. Il radiocomando funziona con due batterie stilo AA da 1,5 volt. Il vano per il telefono è qui sopra, si tira giù il supporto inferiore e questo qui può essere anche inclinato per agevolare la visione del telefono quando si vola. Ne vediamo il drone che non è nero ma mi sembra più di un colore grigio. A colpo d'occhio la camera mi sembra anche più grande della precedente, ma devo dire la verità, è un pezzetto che non lo prendo in mano il 5V precedente, quindi non so se sto dicendo una baggianata, ma adesso la vediamo. Cosa c'è scritto qui? Beh, intanto c'è scritto che il campo visivo, il FOV, è di 120 gradi, il sensore è da 1 su 2.7 pollici e la camera è da f.2. È montata
applicata sui gommini che vanno ad ammortizzare, a tenerla un po' ferma. Adesso faremo il paragone con l'altro, e per il resto non c'è altro. Da qui davanti c'è una bella pellicolina che protegge la lente, però mi sembra davvero più grande, e sull'altro fianco campeggia il logo 4K. Nel retro della camera c'è lo slot per la micro SD, infatti questo Bugs 5 4K, come già saprete, registra nella SD. Anche i motori a occhio e croce sono più grandi, oltre a cambiare il sistema di fissaggio delle eliche sono anche dimensionalmente più grandi, secondo me. Anche qui scritta 4K sul braccetto, mentre per il resto mi sembra pressoché uguale. Nel vano posteriore c'è da inserire la batteria. Vediamo le differenze con l'altro. Questo qui è il radiocomando del vecchio Bugs 5 e questo è del Bugs 5 4K. Come vedete sono completamente differenti, non si assomigliano proprio per niente. Non serve neanche dirlo che io preferisco 1000 volte di più la versione nuova, sia al tatto sia a livello di stick. Questo qui è molto migliore di quello vecchio, quindi per quanto riguarda il radiocomando sicuramente vince il radiocomando della nuova versione. Discorso batterie, vediamo un po'. Questo qui era il cappuccetto della vecchia batteria che, come vi avevo già detto, era da 1800, mentre quella nuova è da 2420 mAh. Vediamo intanto se il sistema di caricamento è il medesimo. Questo qui era il cappuccetto del Bugs 3 precedente e la batteria si caricava in questa maniera. E come potete vedere, questa qui dentro non ci entra. Con il caricabatterie nuovo non si può caricare la batteria di quello vecchio. Vediamo l'incontrario: caricabatterie del Bugs nuovo con cappuccetto di quello vecchio, e in questo caso sì, la batteria entra e i contatti vanno a fine corsa, quindi in questo caso si può usare il vecchio cappuccetto con la batteria di quello nuovo. Ovviamente la batteria è più capiente, quindi impiegherà più tempo per caricarsi, però il voltaggio è sempre di 7.6 volt, perciò non cambia niente da quel punto di vista, cambia solo la capacità, quindi impiegherà più tempo a caricare. Eliche e motori dimensionalmente molto più grandi, il 4K ha i motori molto più grandi e ovviamente anche le eliche sono differenti. Vediamo un po' se sono intercambiabili. E direi che proprio non c'entrano niente, perché i motori nuovi non hanno nemmeno l'albero del motore, pertanto questa elica del vecchio è impossibile che possa andare bene in quello nuovo, mentre vediamo se viceversa le eliche di quello nuovo possono andare bene in quello vecchio, e nemmeno. Quindi queste qua non ci vanno e queste qua non ci vanno. Facciamo anche il controllo della batteria nuova del Bugs 5, vediamo un po' se entra nel vecchio Bugs 5. Perfetto. E vediamo se la vecchia batteria del Bugs 5 non 4K funziona nella versione 4K. Perfetto, le batterie sono intercambiabili. Ovviamente questa che è da 1800 durerà meno di questa che è da 2004. E veniamo un po' alle cam. Questa è la cam vecchia del Bugs 5 normale, generazione precedente, scritto bello in grande 1080p, e questa invece è la versione 4K. Come vi avevo detto, a occhio era molto più grande e in effetti è realmente molto più grande. Adesso cerchiamo di capire se le due cam sono intercambiabili. Ed eccole qua le due cam messe a fianco, versione 1080p contro la versione 4K, e da questa inquadratura potete proprio vedere la differenza di dimensioni quant'è. Il tipo di aggancio però è il medesimo, la stessa ghiera rotonda con i due dentini, e c'è anche di qua, e anche il connettore è lo stesso. Quello che cambia però è l'ordine dei fili, anche se a occhio e croce
Il positivo e il negativo nero sono entrambi, in entrambe le cam, al primo e al quarto posto. Che dite, facciamo una prova di vedere se la camera del 4K funziona nel 2K? A few moments later. Ebbene, ho fatto la pazzia, ho montato la camera 1080p nel Bugs 4K e in effetti sembra essere tutto funzionante. E la prova è completa perché nella versione 4K la camera 1080p della versione precedente funziona anche con il radiocomando. Quindi confermato che la camera del 1080p è possibile installarla direttamente sulla versione 4K e utilizzando il radiocomando si possono scattare foto e fare video, perlomeno quando c'è la SD inserita. Proviamo adesso il radiocomando del Bugs modello vecchio versione 1080p sulla versione del Bugs 5 versione 4K. Quindi accendiamo, teniamo premuto il tasto rosso, accendiamo il radiocomando, lo mandiamo in modalità di collegamento, inseriamo la batteria e purtroppo niente da fare, questo radiocomando non è possibile utilizzarlo con la versione 4K. Ora alla stessa maniera proviamo la camera 4K sul Bugs vecchio. A few moments later. Il connettore della camera 4K entra veramente a fatica nel Bugs modello vecchio, quindi già questo mi fa mal pensare. E quindi proviamo a inserire la batteria e sentite un po'. Avete sentito il rumore? Viene automaticamente dato il comando al gimbal di muoversi probabilmente verso l'alto. Ahimè, non è compatibile. La camera 4K non si può montare nel drone modello vecchio. E anzi, adesso che verifico e guardo meglio, a un controllo più approfondito si vede che questo qui, che è il connettore della versione 4K, è differente da quello della versione precedente. Infatti questo qui ha il connettore, il gancetto che è un po' più largo, vedete la fessurina dove va a inserirsi, mentre questa qui è più stretta. Perciò questo mette un po' la parola fine a tutto il discorso cam. Camera del 1080p può essere montata nel 4K, ma non viceversa. Ulteriore differenza, le applicazioni non sono intercambiabili. La versione della camera 4K montata nel drone 4K non funziona con l'applicazione Bugs Go. State a vedere, io sono già connesso con il telefono al wifi del drone, faccio avanti e purtroppo, come vedete, l'applicazione è nera. Se invece spengo questo e avvio l'applicazione dedicata al 4K che si chiama MRC Pro e faccio start, come potete vedere c'è lo stream. Ebbene, queste sono tutte le differenze tra il primo Bugs, quello Full HD 1080p, e il nuovo versione 4K. Diciamo che abbiamo chiarito per bene quelle che sono le compatibilità e incompatibilità tra i due modelli. Seguirà video dettagliato sul Bugs 4K e relativa prova di volo, perciò se non volete perdere i prossimi video iscrivetevi al canale YouTube e premete la campanellina così vi arriva la notifica ogni qualvolta caricherò un video. Schiacciate mi piace se questo video vi è stato utile, ci vediamo presto, ciao a tutti!